Ciao Lucky, saluta, bello, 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 un pane d'alba, Lucky, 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 e vinceremo noi, e vinceremo noi, e vinceremo noi. E bello a tutti ragazzi, oggi siamo qui con questo nuovo video, oggi siamo qua alla fiera, come sentite i rumori dai cani, ovviamente oggi registrerò questo vlog con voi, e se no vi farò vedere i cani alla fine della gara o quando me ne devo andare, vi farò vedere tutto anche quando gareggerò il mio cane, che adesso è là, e comunque ragazzi io vado e ci vediamo. Guardate il video e godertelo fino alla fine, ciao! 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 Grazie a tutti Mi sono dimenticato di fare l'outro Comunque ragazzi Allora io Vi consiglio di lasciare un bel pollice in su Se volete un altro vlog Perché è il primo vlog che vi porto sul canale Quindi lasciate tanti bei pollice in su Infredetevi al canale che trovate Poi in descrizione E anche al mio ovviamente Se non siete ancora iscritti Comunque io vi saluto ragazzi E bella Mouth to mouth I breathe you in Swallow down your jagged sin Let it drown inside my veins The sweetest poison